Amici Enonauti, bentornati. Al mio amico sommelier oggi siamo nella parte allargata della Valpolicella e siamo in casa dei nostri amici Marion, Stefano Campedelli e la moglie Nicoletta, che oggi ci presentano quello che loro considerano il loro passito per definizione. È un mix tra Trebbiano Toscano e Garganega, Garganega che per noi è uva madre. In questa puntata andremo a vedere come possiamo abbinare sotto le feste tutto quello che è la parte della pasticceria, ma con qualcosa di nuovo. In questa puntata scopriremo che i nostri bianchi passiti non sono solo da pasticceria, ma sono anche da formaggi strutturati. Oggi apriremo per voi il bianco passito che ora Elena servirà, per metterlo vicino a un qualcosa che nelle nostre tavole, specialmente sotto le feste, è comunque un buon fine pasto, un bel formaggio d'alpeggio o un pezzo di grana o una pasta dura oppure semidura. Guardate il bicchiere, è bello, è denso e questo è un bicchiere pieno di vita. Il colore ci dice già che ha avuto un appassimento importante e gli archetti tensionali sono espressi in maniera perfetta, anche se la gradazione sapientemente è stata tenuta sotto i 12 gradi. Il naso è un'esplosione di frutta secca, di miele, di tutto quello che è la parte più nobile della frutta e ivi compreso quello che può dare anche la sensazione di questa bella nota minerale finale, anche con un pseudo balsamico. La bocca è piena, l'entrata è decisa, il sapore finale rimanda sempre alla parte più equilibrata tra zucchero e parte sapida. Lo abbineremo con della pasticceria molto decisa, specialmente con toni che richiamano la nocciola, la mandorla tostata e perché no, la semplice pasticceria che abbia magari dei ritorni di marmellata. Lo abbineremo a dei formaggi. Guardate questo splendido tagliere, insieme a questo bicchiere di vino così composto e così anche aromatico da un punto di vista dei finali e da un punto di vista dell'entrata in bocca, non può esserci di meglio. A me non resta che ricordarvi che oggi siamo in casa di Marion Vini a Marcellise. Come al solito, un bicchiere di vino allunga sempre la vita. Cin cin!